Gentili visitatori, vi ringraziamo di aver scelto la città di Venezia. Vi ricordiamo che qualora le attrazioni non siano state di vostro completo gradimento, è possibile chiedere il rimborso del biglietto d'entrata presso i nostri uffici. Ci auguriamo di rivedervi presto. A Venezia, la protesta contro il ticket d'accesso corre anche sul filo della satira, quella pungente e sagace di Venezia.com, con il suo famoso frontman nonché attivista veneziano Matteo Secchi. Abbiamo preregistrato un messaggio in 5 lingue con l'invito ai turisti, se per caso le attrazioni del parco Veniceland non fossero di loro gradimento, che potevano chiedere il rimborso agli appositi uffici. Già in tempi non sospetti, correva l'anno 2010, con una manifestazione in compagnia di amici attivisti per suo, aveva ribattezzato la sua città letteralmente invasa da turisti anche più che irrispettosi come Veniceland, parco divertimenti dove tutto è lecito. In quell'occasione aveva anticipato anche il ticket d'accesso con tanto di biglietteria dove venivano distribuiti biglietti gratuiti per entrare in Venezia con una mappa con le sue attrazioni, una Venezia appunto disneylizzata. E vi diamo il benvenuto a Venice Land! La protesta, quella del 25 aprile, giorno d'ingresso del vero ticket, voleva spingersi ancora oltre, ma cautela e buonsenso l'hanno in un certo qual modo in parte censurata, spiega sempre Secchi. In realtà noi volevamo dare un altro messaggio, cioè volevamo invitare la gente ad accomodarsi ai cancelli perché il parco chiude, però i nostri avvocati ci hanno bloccato perché ci hanno detto che potevamo incorrere in una denuncia per procurato allarme e avevano ragione.